Non chiedono molto i parenti dei defunti del piccolo cimitero rurale di Carignano. Decoro e pulizia e maggiore attenzione per il problema del ristagno delle acque reflue che ogni acquazzone o pioggia intensa rende inaccessibili le tombe, specialmente quelle interrate, almeno fino a quando il terreno non abbia assorbito da solo le enormi pozzanghere che si formano, impedendo ai frequentatori quotidiani di deporre un fiore, far visita ai propri cari, di recitare una preghiera. Puntualmente come mostrano le immagini di un nostro reporter di strada, con le piogge intense di domenica scorsa attorno ad alcune tombe all'ingresso e sotto alcune zone si è creato un vero e proprio acquitrinio di acqua fangosa e ristagnante. A rischio l'incolumità soprattutto delle persone anziane e a montare sono stati i disappunti di chi oggi non ha potuto rendere omaggio ai propri defunti perché anche l'ingresso era impraticabile. Per non parlare poi della fontana dove si va a prendere l'acqua, praticamente inarrivabile. Tutte le volte che si viene nel cimitero in giorno dopo un acquazzone o soprattutto adesso che arriva in i santi si ripete sempre la stessa situazione, si troviamo sempre l'acqua e per andare sempre da un defunto bisogna sempre schivare tutte le pozzanghere, quindi chiediamo un pochino più di attenzione anche per il rispetto dei defunti e delle persone che non ci sono più. Voi avete già fatto presente questa cosa al comune, avete fatto delle lettere però il risultato? Niente, io avevo fatto anche un'email a quel tempo che mancava la lapide che anche mio nonno gli era stata fatta la lapide dopo tre anni e quindi nessuno ha fatto mai niente, avevamo sempre fatto magari anche una delle, avevamo mandato sempre dei messaggi che per questa situazione ma nessuno ha mai fatto niente. Lapidi appoggiate ad alberi e croci in legno penzolanti, il campo degli inumati è ridotto a una fanghiglia dove non si distingue nemmeno il punto preciso dove è stata deposta la salma, una situazione indecorosa ed inaccettabile per tutti i visitatori di questo piccolo cimitero.